Buonasera amici di Inter TV, ben ritrovati per questa nuova puntata di Extra Time, l'appuntamento del lunedì sera in compagnia di Massimo Paganin. Buonasera ciao Max. Federica, buonasera a tutti. E Alberto Santi, buonasera, ben ritrovato Alberto. Ciao Federica, ciao Massimo, Ciao, buonasera, buonasera. ben ritrovati. Max, che spunti ci hai portato oggi? Il filo conduttore è la fase difensiva, ne ho parlato prima, abbiamo detto che è una delle doti più importanti che ha questa squadra e quindi il filo conduttore è quello. Sono partito dall'aggressività di squadra perché la squadra l'approccio alla gara l'ha avuto nel modo corretto, è andata a Udine cercando di imporre il proprio gioco e cercando di recuperare la palla più in alto possibile. Poi dirò quelli che sono dei dati, insomma, che sono abbastanza importanti. Poi abbiamo la conferma di Asamoah perché nelle ultime partite sta facendo molto bene, credo che sia stato uno dei giocatori più continui in assoluto nella rosa dell'Inter. Perisic difensivo perché sta stentando nella fase, se vogliamo, di conclusione, nella fase di costruzione del gioco, però dà una grossissima mano anche sul piano difensivo e ha fatto una cosa per me straordinaria sul finire della partita che dimostra e determina quanto la squadra sia convinta, abbia voglia di portare a casa il risultato. E l'ultimo è un punto Champions, perché questo è un punto importante, come dicevo prima, nella stagione ci sono vari momenti, questo è uno di quei momenti dove bisogna portare a casa un punto, essere certi che nelle prossime gare disputate in casa si abbia la possibilità di fare il risultato pieno e di conseguenza si pensa già poi alla prossima stagione, essendosi qualificati per la Champions, ripeto, con meno sofferenza, perché l'anno scorso a questo punto, a 3 giornate dalla fine, eravamo qui che speravamo dai risultati degli altri. Partiamo dall'aggressività di squadra. Sì, ci sono due filmati, proprio la squadra è partita immediatamente aggredendo la squadra avversaria alta, facendo un buon possesso palla, quindi lo scorrimento di palla, la palla è circolata molto bene, anche con una certa velocità, quindi è riuscita a tenere il pallone. Quando l'ha ripersa poi la squadra è stata in grado di andarla a recuperare immediatamente. Ti dicevo dei dati, forse finché scorrono le immagini, qui vediamo è proprio l'inizio della gara dove c'è la difficoltà nella fase di impostazione, ma la voglia, come vediamo, di riprendere immediatamente, palla avanti, palla dietro, attacco dello spazio da parte di Lautaro Martinez, pressione alta da parte di Nainggolan, di Politano, di Lautaro Martinez stesso e poi immediatamente il recupero del pallone, qui in due addirittura vanno a saltare ma la palla viene recuperata immediatamente. Quindi nella fase di ripartenza dell'Udinese addirittura 6 giocatori nel giro di pochissimo tempo, qui portano via il pallone a Sandro e sono pronti a ripartire. Dicevo 68% di possesso palla dell'Inter, 32% di possesso palla dell'Udinese. Di questo 32% però l'Udinese ne ha fatto 68%, quindi di questo 100% del 32%, sì. Il 68% nella propria metà campo e solamente il 32% nella metà campo dell'Inter, che tradotto in termini numerici significa 6 minuti più o meno, poco più, nella metà campo dell'Inter. Concedere solo 6 minuti nella propria metà campo ad una squadra significa dargli poche possibilità di arrivare in porta e di concludere, quindi direi che è stata ottima la partita da parte della squadra di Spalletti, soprattutto nella fase propositiva e di aggressione della squadra avversaria. La conferma di Asamoah perché è stato uno dei migliori in campo. Assolutamente, lo sta facendo da più di qualche partita, però parlando proprio della fase difensiva, lui ha fatto 2 recuperi a mio modo di vedere straordinari, sono tutti e 2 simili uno all'altro, perché lui va a chiudere una diagonale lunghissima. È vero che lui è sempre l'ultimo uomo nella fase di calci di punizione, di corner della squadra avversaria, ma qui vediamo una diagonale profondissima su Lasagna, che sappiamo essere pericoloso, che aveva già fatto gol a San Siro tra l'altro proprio in un'azione di ripartenza, e qui la stessa cosa sul finale della partita, di nuovo va a fare una diagonale lunghissima. Qui sbaglia Brozovic nella fase di disimpegno e di nuovo Lasagna che attacca la profondità e di nuovo Asamoah che va a chiudere da ultimo uomo, quindi non c'era più spazio per gli errori. E direi ottima l'intelligenza tattica, ottima la predisposizione a rimanere concentrato per tutto l'arco della partita. Poi Perisic, nota di merito per lui per quella chiusura difensiva di cui parlavi. Ha fatto un'ottima per lui, comunque ha grande disponibilità dal punto di vista della corsa. Qui però fa una cosa straordinaria, siamo all'88esimo della partita, quindi questo ti dimostra quanto stia bene dal punto di vista fisico. Di nuovo con Lasagna dal punto di vista fisico vado a fare una chiusura eccezionale, con una disponibilità di nuovo sulla fase difensiva che hanno dato tutti i giocatori nella partita di Udine. Come ho detto, la fase difensiva è importante quando c'è questa disponibilità e questa voglia di portare a casa un risultato. Qui si fa tutta la differenza del mondo, vediamo proprio sul finire della gara. Significa star bene dal punto di vista fisico, perché se non stai bene fisicamente non puoi fare un recupero di 35 metri ed andare a chiudere l'avversario, e buona predisposizione al sacrificio dal punto di vista mentale. Questo, diciamo così, è uno zoccolo duro, uno zoccolo importante, sono delle fondamenta importanti dalle quali costruire poi il palazzo. E a mio modo di vedere, chiaro che l'Inter manca nella fase propositiva, nella fase in avanti di costruzione del gioco, di conclusione.
però la partenza è buona perché la base è ottima su quella che è la disponibilità dei giocatori a fare un certo tipo di sacrificio. Chiudiamo con l'ultimo spunto. Sì, dicevo, è un punto Champions, ma è un punto importante. La squadra ha fatto il suo percorso di crescita e l'indice e l'indicazione della maturità è data dal fatto che ha gestito una partita senza soffrire minimamente, e ci ricordiamo nella scorsa stagione quanto ha sofferto in casa delle squadre che lottavano per non retrocedere. L'Udinese ha bisogno assolutamente di punti perché sta rischiando la retrocessione, non è stato concesso nulla alla squadra di Udine e direi che la partita è stata più che ottima, quindi un percorso in crescendo soprattutto dal punto di vista mentale, come ho detto prima, dal punto di vista della consapevolezza, della maturità, dell'intensità del gioco, della determinazione, della convinzione, della fiducia, quindi sono tante le componenti che contribuiscono a far sì che una squadra faccia un percorso di crescita. L'Inter lo sta facendo un po' alla volta, è chiaro che magari ci si aspettava che lo facesse più in fretta e che il gap tra lei e la Juventus fosse colmato molto più in fretta, però ripeto, già essere al terzo posto e avendo la possibilità di essere padroni del proprio destino direi che è determinante ed è un ulteriore passo in avanti.